Veglierò su di lei, sta tranquillo. Ora è meglio che tu te ne vada. Vieni a salutarmi prima di lasciare Bubastis. Tornerai presto, vero? Lo prometto. Tu sai danzare? Sì, fin da bambina. Ah, bene. Grazie, mio signore. L'hanno accolta? Sì. Adesso andiamo subito al palazzo. Aspetta. Sì. Nessuno, tranne noi due, deve sapere che è nascosta qua. Intesi? Te è una nuova allieva. Va bene. Ecco una nuova compagna per voi, ragazze. Vi prego, cercate di trattarla con affetto e con bontà. Sei di Bubastis? No. È una ragazza di nobile stirpe. Ma davvero? Abbiamo una principessa fra noi. Così va bene. Come sto? Sarai la più bella della festa e il principe Sabaco sarà orgoglioso di te. Amosie, l'hai trovata? No. Oh. E come? L'ho cercata dovunque, ma inutilmente. Cercala ancora, ti prego. Ti parrà strano, ma non mi arrendo. Voglio quella piccola selvaggia. Forse potrai trovarla. Non sopporto l'idea di rinunciare a lei. Finalmente, mio principe, bentornato. Oh, Merit, sei più bella che mai. Star lontano da te è peggio della morte. Devo finire di vestirmi. Parca. No, principe. Aspetta un poco, tante cose da dirti. Sì, non ora, non ora. Vieni, cugino, vieni avanti. Questo è Merit. Credo dovrai ammettere che non ho sopravvalutato la sua bellezza. Certo, non hai esagerato affatto.